Pronti? Pronti sì o no? Sì! Sì, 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 io che ne so. Allora, uno, avvia, e gli altri con voce a fine. Uno, due, tre. Da me, non quando m'avviai freddo, c'era una mano che nel mio zaino ponesse due pani per il solitario domani. Da me, da solo, solo e famelico, per l'erta mossi, rompendo ai triboli i piedi la mano, piangendo, sì, forse, ma piano, piangendo quanto copriva il turbine, col suo grande pianto il mio piccolo, e quando il mio lutto spariva nell'ombra del tutto. Ascesi senza mano che valida mi sorreggesse, né ormeggabili io nuovo seguissi, sull'orlo d'esame mi abissi. Ascesi in monte senza lo strepito delle compagne grine. Silenzio, nei cupi sconforti, non voce che voce di morti. Da me, da solo, solo quell'anima, con la piccozza da sarce buio, su lento, su anelo, su sempre, spezzando il mio gelo. E salgo ancora da me, facendomi da me la scala, tacito, assiduo, nel gelo spesso, scavandomi il fino, il fine ed il mezzo. Salgo, e non salgo, no, per discendere, per udir scrosci di mani, simili agli aia che frangano. Io che sentì la valanga, ma per restare là, dove ottimo restar, sul puro limpido pugne, o uomini, in alto, pur umile, è il monte che è alto, ma per restare solo con l'aquile, ma per morire dove ben placido, immerso nell'alga, vermiglia, ritrovi di salga, e a me lo vidi, con maggior subito, la mia piccozza, da ciarce rubero, che a suora mi sposa, riflette le stelle dell'orsa. Pronti? Pronti sì o no? Sì! Sì, sì, io che ne so. Allora, uno, avvia, e gli altri con voce a fine. Uno, due, tre. Yeah! Uno, ciappello! Questa poesia, che sono sei versi, lo paragono alla Pietà di Michelangelo, al David, al quale di Raffaello, anche se sono sei versi, la paragono a questi valori grandi dell'arte, perché dice tutto dell'uomo, dalla nascita alla morte, però incomincia dalla morte e l'ultimo pezzo parla della nascita. Sentite. Preghiera. Quando mi desterò dal barbaglio delle promiscuità, in una limpida e attonita sfera, quando il mio peso mi sarà leggero, il naufragio, concedimi, Signore, di quel giovane giorno al primo grido.